Se qualcuno avesse denaro illimitato e il desiderio di costruire la villa dei propri sogni, probabilmente immaginerebbe una dimora in stile Hollywood, con ogni comfort possibile e ogni lusso immaginabile. Ma la Winchester Mystery House è tutt'altro. È un enigma architettonico che da oltre un secolo lascia senza parole chiunque la visiti. Scale che non portano da nessuna parte, porte che si aprono nel vuoto, stanze nascoste e corridoi che sembrano infiniti. Non è solo una casa, ma un labirinto costruito senza sosta per decenni, fino alla morte della sua proprietaria. C'è chi crede che questa bizzarra costruzione fosse un tentativo di sfuggire agli spiriti inquieti, alle anime delle vittime dei famosi fucili Winchester. Altri invece sospettano un più profondo legame esoterico, un rituale perpetuo per incanalare energie. È davvero una casa infestata? O è un'opera di profonda simbologia esoterica? Forse entrambe. Ma una cosa è certa: ogni angolo di questa casa racconta una storia che sfida il confine tra il mondo terreno e quello dell'assurdo. La Winchester Mystery House non è solo un viaggio nella storia, ma in qualcosa di molto più surreale. Non possiamo iniziare questa incredibile storia della Winchester Mystery House senza fare prima un passo indietro e parlare di ciò che ha reso tutto questo possibile: il leggendario Winchester. Non esiste un appassionato dell'America del West che non conosca il Winchester. Questo fucile a ripetizione, nato dall'incontro tra il genio imprenditoriale di Oliver Winchester e la competenza tecnica dell'armaiolo Benjamin Tyler Henry, è diventato il simbolo dell'epopea western. Con esso i cowboy proteggevano il bestiame, i banditi assaltavano le diligenze, i nativi cacciavano bisonti e le giacche blu vinsero la guerra di secessione. I sudisti lo chiamavano quel maledetto fucile Yankee che, caricato di domenica, spara per tutta la settimana. Il Winchester si è evoluto rapidamente, diventando una leggenda. Dallo Yellow Boy del 1866, chiamato così per la cassa di ottone giallo che poteva contenere 16 pallottole più una in camera, si passò al modello 1873, definito da molti come l'arma che conquistò il West, più affidabile grazie all'introduzione delle cartucce 44-40 a percussione non più anulare ma centrale, per finire al modello 1876, fucile prediletto con ugual passione tanto dal presidente Theodore Roosevelt quanto dal capo Apache Geronimo. Oliver Winchester, il magnate delle armi a ripetizione, ebbe 3 figli e alla sua morte nel 1880 la conduzione dell'impresa passò all'unico figlio maschio, William Wirt Winchester. Questi nel 1862 sposò una ragazza di nome Sarah Lockwood Pardee e da essa nel 1866 ebbe una figlia, Anna Pardee Winchester. Ma chi era Sarah Lockwood Pardee? Nata il 1° settembre 1839 nel Connecticut, era la quinta di 7 figli e veniva da una famiglia benestante. Fin da bambina si distinse per la sua intelligenza straordinaria, tanto da essere considerata quasi una bambina prodigio. Ma non era solo brillante. Sara era anche incredibilmente affascinante, tanto da guadagnarsi il soprannome di La Bella di New Haven. Cresciuta in un ambiente privilegiato, Sara ricevette un'educazione di primo ordine. Parlava fluentemente diverse lingue straniere, suonava bene il pianoforte ed era tutto ciò che ci si aspettava da una dama dell'alta borghesia nell'epoca vittoriana. Ma la sua vita agiata e serena era destinata a venire interrotta da una serie di lutti tanto terribili quanto inattesi. Poco più che ventenne, Sara sposò William Wirt Winchester. 4 anni dopo, nel 1866, la loro felicità raggiunse il culmine con la nascita della loro prima figlia, Annie. Ma il sogno si trasformò presto in un incubo. La piccola Annie morì dopo appena 40 giorni a causa di un marasma infantile, una patologia metabolica che causa malnutrizione e deperimento.
Il dolore per la perdita di Annie portò Sara a decidere di non volere altri figli. Eppure, purtroppo, questo fu solo il primo dei lutti che colpirono la sua vita. Nel 1880 il suocero settantenne Oliver Winchester morì, lasciando il patrimonio e le redini della società al suo unico figlio, William. Ma appena un anno dopo, un altro colpo terribile colpì Sara. William morì di tubercolosi, lasciandola sola e vedova. Eppure, nonostante questa catena di lutti, Sara ereditò una fortuna straordinaria, 20 milioni di dollari, una rendita giornaliera di $1.000 dell'epoca, pari a circa $25.000 odierni, e il 50% delle industrie Winchester. Nella seconda metà dell'Ottocento, il confine tra superstizione e scienza era talmente labile che prese piede lo spiritismo, una dottrina secondo la quale molti fenomeni potevano essere spiegati solo mediante l'esistenza di intelligenze extracorporee, spiriti, spettri o fantasmi. Le sedute spiritiche allietavano i salotti tanto europei quanto americani, ed interpellare una medium era all'ordine del giorno. Sola ed in preda allo sconforto, la vedova Winchester si rivolse ad un medium che le disse di essere in comunicazione con lo spirito di suo marito William. Ciò che aveva fatto la fortuna di Sara, il famigerato fucile Winchester, fu anche la sua condanna. Il medium le disse infatti che una terribile maledizione gravava sulla famiglia Winchester, proprio a causa delle migliaia di morti causate dai suoi profitti. Per liberarsene, secondo il medium, Sara avrebbe dovuto lasciare New Haven e spostarsi ad ovest, dove avrebbe dovuto costruire una casa che ospitasse lei e tutti gli spiriti delle persone uccise per mezzo dell'arma. Non solo, il medium le disse che i lavori di costruzione non si sarebbero mai dovuti fermare, o quegli stessi spiriti l'avrebbero trovata e portata via con loro, come avevano già fatto con la figlia ed il marito. Così, nel 1884 la vedova Winchester lasciò New Haven e si trasferì a San José, in California, dove acquistò da un contadino di nome John Ham una piccola fattoria ancora in costruzione di appena 8 stanze. Qui Sara iniziò l'edificazione più bizzarra ed assurda di tutti i tempi. Senza mai rivolgersi ad un progettista, Sara assunse muratori e carpentieri che lavoravano alla magione giorno e notte, 7 giorni su 7, 365 giorni all'anno, sino a farla diventare una villa di ben 7 piani. Quotidianamente Sara assegnava gli incarichi mediante schizzi su fogli di carta e non era raro che disponesse di smantellare quanto costruito il giorno precedente. Non vi fu mai un progetto alla base. Anche per questo la casa è un vero e proprio labirinto ed ancora oggi contiene numerose stranezze, come finestre che si affacciano su altre stanze o sul pavimento, scale con alzate pressoché irrisorie e caminetti privi di canna fumaria. Il risultato è una delle case più incredibili e strane al mondo. Un labirinto di oltre 160 stanze disposte su 7 piani, anche se soltanto 4 di essi sono sopravvissuti a un terremoto del 1906. La casa è costruita prevalentemente in legno e per dipingerla furono utilizzati ben 78.000 litri di vernice. In questo complesso labirinto si contano 40 camere da letto, 2 sale da ballo, 6 cucine, 2 cantine, 47 caminetti, 17 camini, 13 bagni di cui uno solo funzionante e uno accessibile soltanto dall'esterno. Tutto l'edificio era rischiarato da 52 lucernari, 1257 finestre e 10.000 vetrate ed era collegato da 40 scale con un totale di 467 gradini. Per realizzare questo folle progetto architettonico vennero impiegati i più moderni derivati della tecnica del tempo. La casa poggia su fondamenti fluttuanti, che le hanno consentito di sopravvivere ai frequenti terremoti della zona, ed è dotata di 3 ascensori, uno elettrico e 2 idraulici, di cui uno, estremamente raro, ha pistone idraulico orizzontale. Il pistone verticale viene in genere preferito per salvare spazio, ma la signora Winchester non aveva problemi di questo tipo.
Non solo, ma l'abitazione era dotata di un sistema di riscaldamento ad aria condizionata e vapore, di illuminazione a gas azionata da interruttori a parete, grazie ai quali il gas veniva incendiato da una scintilla elettrica, e di tubature e bagni interni con acqua corrente, di cui uno addirittura dotato di doccia con acqua calda, una vera sciccheria per l'epoca. La casa era inoltre termoisolata, con degli inserti di lana nelle pareti. Ancora oggi è possibile vedere anche il complesso sistema di altoparlanti che la vedova utilizzava per contattare la servitù. Ma al di là delle dimensioni pazzesche e delle raffinatezze tecnologiche, l'abitazione presenta una serie di stranezze davvero inspiegabili. I manovali, per quanto straniti dagli incarichi della vedova, erano ben pagati e pertanto continuavano ad essere alle sue dipendenze senza remore. I domestici, dal canto loro, non erano in grado di muoversi all'interno della casa senza un'opportuna mappa, che ovviamente doveva essere aggiornata frequentemente. La vedova Winchester non aveva invece alcun problema ad orientarsi nella residenza e sceglieva ogni sera, senza un criterio ben preciso, la stanza nella quale desiderava passare la notte. Sino a questo momento abbiamo dato per scontato che Sarah Winchester si fosse rivolta ad un medium e che avesse iniziato i lavori di costruzione per paura della maledizione. Ma se non fosse così? Secondo quanto riportato da chi la conosceva bene, però, la vedova Winchester era una donna estremamente razionale ed insolitamente colta, che mai e poi mai avrebbe ceduto a questo tipo di superstizioni. In fin dei conti, Sarah avrebbe potuto volersi allontanare da New Haven per cambiare aria, come giusto che fosse dopo quella serie di disgrazie. La vedova avrebbe potuto voler dare il via a queste opere di costruzione perché perfettamente a suo agio nel ruolo di chi dà gli ordini. Sarah avrebbe potuto voler protrarre i lavori per aver modo di evitare le visite di amici e parenti, come testimoniato da alcune lettere da lei scritte. Per di più, alcune assurdità architettoniche potrebbero essere spiegate dalle conseguenze del terremoto del 1906. Tra i suoi dipendenti iniziarono a circolare alcune voci che la vedevano spesso impegnata in sedute spiritiche alle quali era stata destinata una stanza a parte. Dopo la seduta, la vedova consegnava agli operai lo schizzo con il progetto, spiegando che gli spiriti le avevano indicato come procedere. Quando un elemento non andava a genio ai fantasmi, veniva smantellato e ricostruito. Ma gli spiriti della Winchester House non erano tutti buoni. Proprio per confondere i fantasmi malvagi, la vedova fece costruire numerosi passaggi segreti che l'aiutassero a scappare velocemente in caso di necessità. Non è dato sapere se la vedova Winchester fosse ossessionata dagli spiriti, semplicemente devastata dal dolore o addirittura dedita alla massoneria, come vorrebbero alcune fonti. Per certo, però, sappiamo che Sarah fu affetta da una grave forma di artrite reumatoide che le causò sofferenza e deformazione di mani e piedi. Nelle sue rare uscite, Sarah si mostrava completamente vestita di nero, con i guanti a coprirle e proteggerle le mani ed un velo scuro sul volto, poiché pare che avesse perso la maggior parte dei denti. Sembra altresì certo che la vedova Winchester avesse un'ossessione per il numero 13. Ogni finestra aveva 13 pannelli, ogni scala 13 gradini. La casa aveva 13 bagni e in tutto vi erano 13 candelabri, con 13 candele ciascuno. Una grande campana suonava ogni venerdì 13, 13 volte alle 13 in punto, diversamente da tutte le campane del mondo che suonano soltanto una volta, indicando l'una di pomeriggio. Sarah redasse il suo testamento in 13 sezioni, ognuna firmata 13 volte. Questa ossessione, sommata ad alcuni dettagli quali l'orientamento della casa e le fantasie di vetrate e tappezzerie, la scalinata a 7 rampe, ha generato anche l'ipotesi esoterica secondo la quale la Winchester House non era destinata agli spiriti, ma rappresentava piuttosto un percorso iniziatico alla massoneria rosacrociana. Nel 1906 un violento terremoto causò gravi danni alla Winchester House, facendo crollare diverse porzioni dei piani superiori. Dei 7 piani originari solo 4 rimasero integri. La vedova Winchester rimase intrappolata dalle macerie in una delle stanze. Quando la liberarono,
dette ordine di interrompere i lavori alla facciata dell'edificio, che fece coprire da assi di legno e di chiudere semplicemente gli accessi alle porzioni di edificio crollate. Alcuni degli elementi attualmente considerati assurdi, come le scale che puntano al soffitto o la porta verso il nulla, troverebbero una spiegazione razionale proprio in questo avvenimento. Forse convinta che il terremoto fosse un segno della rabbia degli spiriti per la troppa attenzione che nella costruzione era stata data alle stanze della facciata, Sara continuò ed ordinò i lavori in altre porzioni della magione, ampliandola al punto tale da ospitare, in apposite dépendance, gli stessi operai e le loro famiglie. Alla sua morte la proprietà vantava ben 162 acri. Sara morì nel sonno il 5 settembre 1922 a causa di un infarto. Secondo alcune fonti morì proprio in una camera da letto della Winchester House. Fu con la sua morte che dopo ben 38 anni i lavori cessarono. Prima di morire, compilò un testamento con il quale lasciò la casa e il suo contenuto a una nipote. Questa nipote evidentemente non attribuì un gran valore alla casa, un po' per via dei danni del terremoto, un po' perché di fatto mai ultimata. La casa venne quindi venduta all'asta ad un investitore locale, che a sua volta la vendette a John e Mame Brown. E furono proprio i coniugi Brown ad avere il colpo di genio. Aprirono la magione al pubblico per delle visite guidate, facendole acquistare notorietà. In tempi più recenti, persino il maestro dell'horror Stephen King ne rimase affascinato, così tanto da creare una miniserie dal nome Rose Red, ispirata alla storia di Sara e della sua dimora. Ma con la sua morte, Sara si è portata dietro un mistero che a tutt'oggi nessuno è riuscito a spiegare. Non si conoscono con assoluta certezza le ragioni che spinsero la signora Winchester a costruire un labirinto così insolito. In assenza di una verità confermata, tuttavia, è possibile formulare almeno due ipotesi. Partiamo prendendo in esame l'ipotesi paranormale. La versione più nota e popolare, quella che abbiamo già descritto, narra che Sara, sconvolta dalla morte della figlia, del suocero e del marito, si convinse di essere perseguitata dagli spiriti. La fortuna dei Winchester, di fatto, era stata costruita producendo armi che avevano fatto scorrere il sangue di migliaia di soldati e di nativi, e la vedova immaginò che le anime inquiete di tutte queste vittime avessero deciso di presentarle il conto. Si rivolse così ad un medium. Con il suo consiglio e attraverso innumerevoli sedute spiritiche si mise a progettare la gigantesca dimora che da un lato avrebbe potuto ospitare i corpi eterici delle vittime della famiglia Winchester, dall'altro, attraverso i suoi meandri e trabocchetti, li avrebbe confusi, impedendo loro di raggiungere e uccidere la padrona di casa. Si dice che Sara cambiasse ogni notte camera da letto per evitare visite indesiderate dall'altro mondo e che il numero 13, con la sua fama nefasta, servisse da amuleto per tenere imprigionati gli spiriti. Notte dopo notte, i fantasmi, attraverso l'interpretazione del medium di fiducia, le parlavano, indicandole nuovi sviluppi per la casa e nuove stanze da aggiungere per completare un'opera infinita. Da questo punto di vista, la costruzione di casa Winchester appare come un progetto delirante, basato su un profondo senso di colpa legato alla costruzione di armi, e la stessa Sara potrebbe apparire come una visionaria o tutt'al più come la vittima di una truffa orchestrata dal medium. Occorre tuttavia precisare che la fine del XIX secolo fu un periodo quanto mai fertile per lo spiritismo, un movimento filosofico dalla forte connotazione religiosa che aveva una delle ambizioni più alte, da sempre preclusa all'uomo: capire che cosa c'è dall'altra parte. In un'epoca di positivismo, ovvero di profonda fiducia nelle possibilità della scienza, anche quest'ultima, insondabile frontiera, doveva essere abbattuta. Gli sforzi degli spiritisti si fusero con quelli di altri ricercatori dell'insolito, quali ipnotisti, mesmeristi e magnetisti, dando vita a una corrente di pensiero piuttosto forte. Certo, l'ambizione di sollevare il velo per vedere oltre la morte era ben più antica. Già nel mondo classico, fin dai tempi di Omero, si parlava di negromanzia, l'arte di divinare il futuro conversando con i morti,
una disciplina che ebbe alterne fortune anche nel Medioevo e nel Rinascimento. Ma dalla metà dell'Ottocento questa curiosità di tipo magico si sposò con la scienza, acquisendo un nuovo vigore. Mentre la signora Winchester iniziava la costruzione della sua villa, le tre sorelle Fox, Kate Leach e Margaret, dapprima a New York e poi in tour per gli Stati Uniti e in Europa, tenevano sedute spiritiche pubbliche a cui assisteva un vasto pubblico, composto non soltanto da centinaia di semplici curiosi, ma anche da personaggi di spicco, intellettuali del calibro di Arthur Conan Doyle, James Fenimore Cooper e addirittura il filosofo Arthur Schopenhauer, per esempio, ebbero un forte interesse nei confronti di questa disciplina. Durante questi esperimenti pubblici, le sorelle evocavano spiriti che si manifestavano con i cosiddetti raps, battiti improvvisi, con la scrittura automatica oppure ancora con luci spiritiche o con oggetti che si spostavano a distanza. Sebbene le sedute avessero un forte impatto spettacolare, erano anche il riflesso di un bisogno spirituale e religioso profondo. Lo spiritismo divenne dapprima un movimento consolidato e poi addirittura una chiesa, in relazione con la setta cristiana dei Quaccheri. Si stima che nel 1870 ci fossero circa 10 milioni di spiritisti negli Stati Uniti, ma anche oltreoceano, nella vecchia Europa. Grazie alle teorie di Allan Kardec, il movimento trovò una fortuna straordinaria. In Italia, ad esempio, esistevano all'epoca più di centinaia di circoli spiritici. Insomma, Sara sarà anche stata una pazza visionaria o una credulona, ma non si può certo dire che fosse l'unica. Tra parentesi, al pari di quella di Sara, anche la storia delle sorelle Fox ha un epilogo piuttosto triste. Insieme alla popolarità, le tre medium svilupparono anche una crescente passione per l'alcol, che le portò progressivamente in disgrazia. Nel 1888, oberate dai debiti, le tre medium svelarono dietro compenso in denaro che le loro comunicazioni con l'altro mondo erano solo frutto di trucchi. In particolare i raps, i colpi che si avvertivano nel corso delle sedute spiritiche, non erano altro che gli schiocchi delle articolazioni delle dita dei piedi di Margaret, trasformati in segnali dall'oltretomba, dalla suggestione del pubblico. Tornando alla casa misteriosa e interpretando la storia in chiave paranormale, potremo vedere Sara in una convinta aderente del movimento, che devolvè alla causa non solo una parte cospicua del patrimonio di famiglia, ma anche tutte le sue energie e competenze. Casa Winchester diverrebbe così una risposta materiale, fatta di legno e pietre, ad ansie e paure di natura spirituale. Ma questa non è l'unica spiegazione possibile. Prendiamo adesso in esame l'ipotesi esoterica. C'è chi preferisce vedere in Sarah Winchester una raffinata esoterista, anziché una spiritista ingenua. I sostenitori di questa ipotesi si concentrano sulla simbologia e sulla numerologia presenti nella casa. Oltre al ricorrere del numero 13, di cui abbiamo già parlato prima, ci sono numerosi simboli che sembrano alludere alla tradizione massonica e rosa-crociana. Ad esempio la casa è orientata a est, proprio come l'antico Tempio di Salomone, che viene simbolicamente riprodotto dai templi massonici. Anche le colonne sormontate da un triangolo, così come le due palme antistanti all'ingresso, sembrerebbero alludere a Jachin e Boaz, le due colonne che stanno all'ingresso del tempio massonico. All'interno della casa, una strana scalinata che collega il primo al secondo piano, composta da 44 bassissimi gradini che formano 7 rampe, alluderebbe alla scala di Giacobbe, simbolo biblico di una connessione tra la terra e il cielo, ben noto in molti ambienti esoterici. La conoscono anche gli appassionati di rock. È la Stairway to Heaven, di cui cantano i Led Zeppelin. I parquet bicolori possono alludere al pavimento a scacchi delle logge massoniche. I fiori e i motivi ornamentali presenti nelle vetrate e sulle tappezzerie avrebbero dei precisi significati esoterici, così come i triskel decorativi utilizzati da Sara farebbero riferimento alla tradizione druidica. Vanno citate anche una coppia di finestre che recano un messaggio quasi indecifrabile. La prima dice «Wide unclasp the tables of their thoughts». La seconda afferma «These same thoughts people this little world».
La traduzione letterale di queste due iscrizioni è rispettivamente «Slaccia bene le tavole dei loro pensieri» e «Questi stessi pensieri popolano questo piccolo mondo». Ma il vero significato di queste frasi è un mistero che forse solo Sara conosceva. Vista da questa prospettiva, casa Winchester cambia significato. Non più una trappola per gli spiriti, ma piuttosto un percorso iniziatico, un itinerario simbolico volto a elevare l'anima dalle cure terrene a una più alta comprensione dell'universo. Il maggiore sostenitore di questa tesi è l'esoterista Richard Alan Wagner, che da un lato evidenzia come la giovane Sara sia cresciuta in un ambiente imbevuto di massoneria rosacrociana, dall'altro si dedica con grande fervore a ricercare consonanze numerologiche e simboliche nell'incongrua architettura della casa. Dal suo punto di vista, Sara sarebbe stata la depositaria di una conoscenza iniziatica sterminata e di un grande segreto riguardante il drammaturgo William Shakespeare, le cui opere sarebbero, secondo alcune teorie non confermate, in realtà state scritte dal filosofo e scienziato inglese Francis Bacon. Le pagine di Wagner, per quanto dotte e ben argomentate, fanno pensare a una celebre pagina di Umberto Eco, nella quale si spiega come, attraverso calcoli e misurazioni, si possono ritrovare profezie e significati esoterici tanto nella piramide di Giza quanto in un qualsiasi chiosco di giornali. Indagata con gli occhi di Wagner, una casa qualsiasi potrebbe trasformarsi in un tempio massonico e celare profondi insegnamenti occulti. Anche se affascinanti, molte delle sue conclusioni appaiono un po' troppo tirate per i capelli per apparire convincenti. Mary Jo Ignoff, l'autrice di Prigioniera del labirinto, la biografia di Sarah Pardee Winchester, sfata molti di questi miti e ci riporta a una realtà ben più prosaica. Molte delle incongruenze presenti nell'architettura di casa Winchester sarebbero da scrivere al terremoto del 1906, che fece crollare 3 dei 7 piani di cui era composta la casa. Dopo il sisma, l'ereditiera diede ordine di chiudere semplicemente le falle, operazione che spiegherebbe le porte sul vuoto e le scale che non portano da nessuna parte. Anche le strane scalinate sarebbero state costruite, come gli ascensori, per agevolare la deambulazione dell'anziana signora malata di artrite, per la quale affrontare dei gradini normali sarebbe stato troppo difficoltoso. Non è poi vero, dice la Ignoffo, che gli operai lavorassero senza sosta. A quanto pare invece godevano di lunghe pause e sembra anche che fossero estremamente ben retribuiti. Forse la costruzione continua non era altro che un modo caritatevole di garantire lavoro e sostentamento agli operai. Anche il padre di Sara, infatti, era stato un falegname prima di fare fortuna, e aiutando questi muratori, la ricca ereditiera voleva forse celebrarne la memoria creando una sorta di cantiere di beneficenza. La costruzione continua poi permetteva alla signora Winchester di allontanare visitatori indesiderati. Ci rimane una lettera in cui scrive a una parente: «Ti ospiterei volentieri, ma la casa non è ancora pronta». I lavori in corso erano forse un grande e costoso alibi per difendere la propria indipendenza e riservatezza. Il dedalo di stanze e corridoi, infine, più che avere un significato occulto e soprannaturale, rifletterebbe semplicemente l'imperizia progettuale di Sara, un architetto amatoriale con troppi fondi a disposizione. Dopo la spiritista e l'occultista, ritroviamo in quest'ultima interpretazione semplicemente una vedova annoiata e senz'altro un po' eccentrica. Agli inizi degli anni 90 i racconti sulle continue apparizioni di fantasmi all'interno della dimora portarono all'apertura di un'indagine. Fu interpellato un parapsicologo e investigatore del paranormale di nome Christopher Chacon, il quale condusse una ricerca di oltre un mese in tutta la proprietà, raccogliendo anche numerose testimonianze. La rivista The American Weekly, 6 anni dopo la morte di Sara, aveva pubblicato una descrizione delle sue capatine notturne alla stanza delle sedute. Quando Mrs. Winchester si preparava ad andare nella stanza delle sedute spiritiche, perfino il fantasma di un indiano o di un segugio sarebbe rimasto scoraggiato dal seguirla. Dopo aver attraversato un interminabile labirinto di stanze e corridoi,
All'improvviso schiacciava un bottone, un pannello si apriva e lei sgusciava nella stanza accanto. E a meno che il fantasma non fosse veloce e furbo, la perdeva. Poi la donna apriva una finestra e la scavalcava, non per cadere nel vuoto, ma per ritrovarsi in cima a una scala che l'avrebbe fatta scendere di un piano. Lì avrebbe preso un'altra scala che l'avrebbe riportata al piano precedente e dentro la casa. Tutto questo per disorientare gli spiriti che sono per natura molto sospettosi delle trappole. Con gli spiriti buoni, invece, Mrs. Winchester era estremamente ospitale. Ad esempio, si dice che, data la nota avversione dei fantasmi per gli specchi, in casa ce ne fossero appena 3. Se gli spiriti non erano soddisfatti, un'ala della casa doveva essere demolita. Una stanza appena costruita doveva essere rifatta da capo, una scala veniva sigillata. La figura della stessa Mrs. Winchester assunse contorni favolosi. Si diceva che si mostrasse solo con un fitto velo nero sul viso e che avesse licenziato servitori che l'avevano spiata senza questa protezione. Inoltre alcuni dicevano che potesse passare attraverso i muri e le porte, probabilmente a causa dei passaggi segreti e dei meccanismi disseminati in tutta la casa per spiare il lavoro dei domestici. Sempre per sviare i fantasmi malvagi, non dormiva mai 2 sere di seguito nella stessa stanza. I vicini raccontavano di sentire il rintocco di una campana a mezzanotte e alle 2, gli orari tradizionali dell'arrivo e della partenza degli spiriti. In un altro caso, dopo aver notato l'impronta nera di una mano sul muro della cantina e averlo interpretato come un cattivo presagio, ordinò di far sigillare la stanza, piena di liquori e vini rarissimi, che non venne mai più riaperta e tuttora non si sa in quale punto della casa si trovi. Nel 1924, in concomitanza di Halloween, il celebre illusionista Houdini visitò la Winchester House cercando di dimostrare che i fantasmi non erano realmente presenti nella casa. Lui e 2 suoi colleghi hanno passato la notte nella stanza di Sara, ma quello che accadde non è mai stato reso pubblico. Quello che però sappiamo è che Houdini disse che la signora Winchester aveva un vasto guardaroba di vestiti molto eleganti e che indossava un vestito diverso per ogni spirito. Questo racconto di per sé non ha nulla di strano, ma non dobbiamo dimenticare che nel 1924 Sara era già morta, oltre al fatto che era anche molto riservata e non condivideva mai informazioni su se stessa. Quindi come poteva Houdini saperlo? Molti pensano che Houdini sia entrato in contatto con lo spirito della stessa Sara, ma diverse altre persone sostengono di aver sentito anche loro la sua presenza. Una guida turistica di nome Samantha stava intrattenendo alcune persone in un'area della casa dove Sara era rimasta intrappolata durante il terremoto di San Francisco del 1906. Mentre Samantha stava raccontando la storia, sentì un sospiro provenire dal corridoio e pensò che forse qualche visitatore era rimasto indietro, ma quando guardò nel corridoio vide una figura scura e sfocata. La figura di una donna bassa e minuta, vestita di nero. La figura girò improvvisamente dietro l'angolo e scomparve completamente. Sara corrisponde esattamente alla descrizione di Samantha. Molti visitatori hanno riferito di aver visto anche il fantasma di un tuttofare di nome Clyde. Aveva baffi e capelli neri, indossava una tuta bianca e un cappello in stile vittoriano. È stato visto spingere la carriola nel seminterrato o riparare il caminetto nella sala da ballo. Un visitatore della casa che ha visto questo fantasma si complimentò con la direzione dicendo che gli era piaciuto quell'attore che avevano assunto, ma la verità era che non c'era stato nessun attore. Una foto originale dell'epoca appesa nella casa ritrae 10 operai edili e uno di loro, il primo a destra, sembra proprio Clyde. Sara era nota per come trattava il suo staff in modo eccezionale. Li pagava bene e comprava loro addirittura le case dove vivere con le loro famiglie. Quindi non è così assurdo pensare che Clyde fosse dedito al suo lavoro anche dopo la morte della padrona. Negli anni più recenti, un addetto alla manutenzione di nome Danny sentì dei passi in una stanza sopra di lui, in un'area della casa che era stata chiusa al pubblico. Pensò che qualcuno si fosse intrufolato di nascosto e così ha seguito il rumore dei passi fino al piano successivo, ma non c'era nessuno.
Continuando a sentire il rumore dei passi, è salito ancora al piano successivo, ma anche qui non c'era nessuno. Il rumore di passi non accennava a sparire e quindi continuò a salire, arrivando fino al tetto, ma non c'era assolutamente nessuno da nessuna parte. Alla Winchester House si continuano a registrare una decina di avvistamenti all'anno, alcuni dei quali inerenti allo spettro di un'anziana signora vestita di nero, probabilmente quello di Sara. Chi ha avuto la fortuna di visitare la Magione racconta di forti rumori improvvisi e colpi di gelo inspiegabili. Non è raro che vengano scoperte nuove stanze che, una volta messe in sicurezza, restano aperte al pubblico. La Winchester Mystery House è oggi riconosciuta come patrimonio storico della California ed è visitata da migliaia di persone ogni anno. Niente è stato più toccato e niente è stato più costruito. La maledizione sembrerebbe essere cessata con la morte di Sara, ma la presenza di fantasmi all'interno della casa sembrerebbe continuare. Molti pensano perché intrappolati dalla struttura labirintica o semplicemente perché ormai la considerano la loro casa. Di sicuro molte sono le persone che dicono di percepire strane sensazioni e di vedere sfere di luce girovagare per casa, sentire passi o rumore di origine ignota. Ma l'unica cosa veramente da evitare non sono tanto i possibili spettri, ma l'inoltrarsi nella casa girovagando senza permesso, perché perdersi è molto facile e ritrovare la strada per uscire invece molto complicato. Oggi si usa una piantina per muoversi all'interno, tanto è facile perdere l'orientamento. E la stessa mappa viene spesso aggiornata. Infatti ancora oggi nuove stanze vengono scoperte e nuovi passaggi vengono trovati, rendendo ancora oggi la Magione un vero rompicapo architettonico. Dov'è la verità? Chi era veramente Sara e quale scopo aveva nel creare questo labirinto? È molto probabile che una soluzione definitiva per questo enigma non esista, o che quantomeno non possa più essere ritrovata. Ognuno può scegliere la spiegazione che trova più convincente, oppure combinarle tra loro. Del resto, forse è meglio così. I misteri irrisolti mantengono intatto il loro fascino. Una volta risolti, si trasformano in banali giochi di prestigio.